Prendo la penna e inizio a girare, giocando un po' con favole da cantare. Passeggio in questo mondo di cartone, fatto di scatole, cavalli a dondolo e gelato al lampone. Mi addentro, incuriosita, non so cosa cercare. Appaiono divertiti pagliacci inanimati. Coccodrilli sorridenti e libellule intelligenti. Giù nel fondo del bicchiere, uomini di pezza che giocano a cavalieri. Sposto a giusto e butto via, tra scatole scintillanti ed è perseveranti. Qui di posto non ce n'è, per sorrisi inespressivi e vestiti eleganti. Ma per serate emozionanti, corse senza fiato, stelle illuminanti. Un viaggio delicato, dentro un sorriso inaspettato. Con due occhi scintillanti, sorridenti e inebrianti. Scusa, ci ho provato, ma un posto nel mio cuore, per te, non l'ho trovato.